Ben trovati da Nikos di Trebi Meteo, diamo subito uno sguardo alla previsione per la giornata di venerdì con l'aiuto della mappa delle precipitazioni e ci fa vedere ancora Giove Pluvio che si attarderà tra Sardegna e Sicilia con qualche piovasco breve temporale. Ha il suo grande affare su queste due regioni, altrove invece ritorna un po' di alta pressione, aumenta la pressione a tutte le quote quindi al centro nord ma via via anche l'atto adriatico, troveremo la giornata di venerdì ma poi anche di sabato con il sole. Andiamo alla prossima grafica, guardate la nuvolosità ma ancora qualche nube potrebbe interessare alcuni settori ma schiarite via via sempre più ampie in giornata, il sole farà capolino tra le nubi. Andiamo all'ultima in sintesi dell'Italia che ci conferma ancora qualche residuo piovasco ma insomma di breve durata e minore intensità tra Sardegna e Sicilia, altrove giornata relativamente tranquilla, guardate voi le massime ancora fino a 26-27 gradi tra Lazio e Toscana, qui ancora sembra quasi valori da fine estate. Dettagli come sempre sull'app di Trebi Meteo.